Apri, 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 apri. Spingi, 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 spingi. In realtà ci mettiamo 5 secondi. Posso togliere i calzini? Ti spiace? Certo. Se io ritorno... Fantastico, stavo pensando proprio questo. Queste posizioni sono particolari. Tu non hai paura, giusto? No? Sì, d'accordo. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi di nuovo la cara Jessica. Ciao. Allora Jessica, so che vieni di nuovo un pochino per il tuo ginocchio, ok? Qual era dei due? Il tuo destro, me lo fai vedere un attimo? Mettiti qua per favore. Mi dai per favore le braccia? Ti dispiace se mi fai proprio una semi squat per favore? Ti fa male? Così no. No. C'è una posizione specifica che ti dà fastidio? Sì, quando sto seduta e piego il ginocchio così. Ok, cioè, nel senso questo... proprio tipo versione... Accavallando la gamba, Sì. quando accavalli la gamba senti dolore, dove lo senti questo dolore? Qua. Ok, in tutti e due i lati, Sì. ok? Ma se io per esempio tocco qua, Fa male. è il tuo dolore, Sì. ok? Qui probabilmente queste aree Questo. qui però sono di riflesso. Questa è una cosa molto interessante in realtà. Ti farò vedere un paio di cose interessanti anche perché sicuramente c'è qualche muscolo che non sta lavorando bene. Mentre ci siamo, Jessica, rimani per favore, anzi fai un passo indietro. Sì. Ritorna lassù e ti farò l'esame perché noi abbiamo già fatto nel nostro primo trattamento l'esame per ricostruire tutto il tuo corpo in 3D, ok? Rimaniamo un attimo lì, guarda avanti per piacere, rimani ferma ferma. Girati ora completamente verso la porta per favore, rimani ferma così, grazie, guarda avanti. Eseguiamo letteralmente una scansione tridimensionale, girati ancora a destra, rimani così, guarda avanti, abbassa la testa e piano piano scendi come per toccarti le ginocchia, ti dico io stop, stop, ferma, ritorna un po', stop, guarda, abbassa la testa, guarda, rimani piano piano, guarda, fai questo movimento, bene bene, stop, ferma, abbassa di più solo la testa. Solo la testa, perfetto, rimani in questa posizione, grazie. Benissimo, vieni qui che ti faccio vedere un attimo come eri prima, quando sei venuta per la prima volta e come sei oggi, ok? Vediamo un attimo, è passato tanto tempo, vediamo un pochino che cosa è successo. Vedi, è velocissimo, facciamo vedere tutto subito. Fantastico. E tra l'altro facciamo una comparazione adeguata tra il prima e il dopo. Che è una cosa veramente importante secondo me. Certo, vediamo subito per esempio rispetto anche alla volta scorsa, cosa molto interessante, te lo faccio vedere proprio subito. Ora facciamo il confronto, eccoci qua. Allora, come vedi praticamente già vieni completamente in modo diverso rispetto alla volta scorsa, considera che sei estremamente, non sei più ruotata, prima vedi che il bacino ruotava, si vede da questi gradi qui con la freccettina e ti sta dicendo che c'era proprio letteralmente una torsione, adesso sinceramente non c'è più, ancora c'è uno sbilanciamento, vedi che le gambe cioè la linea centrale non combacia con dove finiscono le gambe, vuol dire che il bacino è slittato sulla sinistra, ma non più ruotato, cosa importantissima. Andiamo a vedere, vedi? Come eri prima, ok? E come sei ora, ok? Già è una cosa, devo dire, molto molto interessante da vedere. Anche per quanto riguarda le stesse ginocchia, guarda, prima, ok? Dopo, è veramente già un miglioramento veramente veramente netto e importante. Vediamo anche, vedi che caricavi a sinistra, lo fai sicuramente anche ora, scusami, proprio lo fai ora, prima però guarda quanto eri peggiorata, ok? In peggioramento, adesso guarda si è proprio quasi raddrizzato praticamente il ginocchio. Chiaramente c'è un valgismo importante, è solo un bel po' diminuito, ok? Vede che cambia anche il colore, questa è una cosa fantastica, guarda Jessica. Allora fammi vedere una cosa, ti faccio mettere a pancia in su per favore. Sì.
bene bene. E voglio ritestare un paio di aree, ok? Ti vorrei fare vedere anche un'altra cosa. Tanto guardate proprio come si vede, no? Questo valgismo è veramente importante, c'è proprio un angolo abbastanza importante, ok? Ora vediamo se lo riusciamo anche un pochino a correggere, ok? Tu mi dici che hai molto dolore qui. Se io tocco l'altro lato, non fa lo stesso male? Un pochino. Fa male, ma non sia lo stesso modo. Non è lo stesso modo. Sì. Ti posso chiedere con quello buono di mantenere un attimo così? Resiste alla mia forza? Completamente debole anche questo. Così, resiste alla mia forza, neanche a dirlo, ok? Questi sono i muscoli, si chiamano sartori, quindi il muscolo del sarto, quindi anche l'accavallamento delle gambe può creare un pochino di fastidio. Si chiama così proprio perché il sarto faceva questo movimento anticamente, allora l'hanno chiamato così. Voglio però vedere un'altra cosa. Dritta, per favore. Ruota un po', spingi verso il tetto. Completamente debole, muscolo psoas dal lato buono, Diciamo. sì, spingi in alto, è completamente debole anche da quest'altro lato. Posso togliere i calzini? Ti spiace? Certo. Posso farlo io direttamente? Mi dai un attimo qui? Rimani ferma. Allora, la rotazione è buona, è simmetrica, non ci sono grosse problematiche. Vediamo un attimo. Già si nota la dismetria, paradossalmente a sinistra, almeno da pancia in su. Ci sono delle cose interessanti però su questo che ora diremo. Sollevi il bacino per favore. Piano piano vai giù, piano piano, piano piano, piano piano. Ok, appoggia, ridammi tutto. Ok, guarda, faccio vedere anche alla telecamera. Vedete com'è questo arto, ok? Guardando all'interno sui malleoli è molto ma molto più corto, ok? Forse si vede proprio da sopra, ok? Perché questo? Perché c'è proprio una diminuzione importante, ok, dell'arto, almeno dal punto di vista fasciale. Gira la testa a sinistra, ok? Rimani così, di nuovo piega, solleva al bacino piano piano, ritorna piano piano giù, piano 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 giù, tocca e sparisce, ok? Questa è una cosa assolutamente interessante perché io già sapevo, vi dico la verità, perché sparisce, perché lei ha girato il capo, vuol dire che c'è un problema, ok, a livello cervicale che sta portando questa problematica qui. Quando c'è la debolezza bilaterale del muscolo psoas, te lo faccio rivedere, spingi in alto, ok? Grazie, spingi in alto. Ok? È molto facile che ci sia una problematica di questo tratto qui, ok? Quindi il tratto cervicale occipitale. Ora noi faremo una manovra spaziale, ok? Tu non hai paura, giusto? No. Brava, bravissima. Allora, innanzitutto vediamo un po' la mobilità. Ci sono delle mancanze. Allora, faremo una tecnica molto particolare, ok? Che è stupenda, cioè ti libero tutto in una volta praticamente. Meraviglioso. Cioè meglio di questa, guarda, è stata la tecnica più bella che io abbia mai visto in vita mia, non dico altro, ok? Opla, farò una bella trazione, non ti spaventare perché semplicemente sentirai un bel clock. Morbida, 1, super, vero? Assolutamente sì. 2, morbida. Ecco fatto, meraviglioso. Vediamo un po' che cosa è successo anche qua sotto, che dici? Ti sei tolto un bel peso, o no? Sì, sì, assolutamente. Spingi al tetto, sei fortissima, vedi la differenza? Spingi al tetto, sei fortissima, subito. Mantieni così, resisti, fortissima. Mantieni così, resisti, fortissima. Ok, diciamo che con una tecnica abbiamo risolto tutto quanto, che dici? Ok, il dolore da 1 a 10, se prima era 10? Molto meno, non lo saprei Meno. quantificare, però meno, sì. Immaginiamolo, se era prima 10, cioè toccando il dolore era il massimo possibile in questo momento. Adesso, secondo te, cioè realmente, dammi un numero anche ipotetico. 7. 7, 6. Benissimo. Ora andiamo a prendere questo macchinarietto qui e andiamo a togliere il resto, sai? Sarebbe meraviglioso. Direi di sì. Piega un po'. Ti dà fastidio la posizione? No.
Ok, se no ti metto un cuscinetto dietro. No, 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 no. Anzi dai, te lo metto lo stesso. Solleva, giù, meglio? Grazie. Ti va bene il lettino caldo? Fantastico, stavo pensando proprio questo. Questo è il nostro dispositivo Atlas Balance, sinceramente spettacolare, riesce letteralmente a sciogliere la fascia, ok? Quindi va anche con questo effetto a onda, ok? A creare l'effetto letteralmente del sasso lanciato sul lago, no? Perché? Perché vedi che fa questo movimento un po' percussione barra vibrazione molto ritmato. Sì. Questo sta liberando tutta la fascia fino a giù. Stranamente non è fastidioso Non lo è, come altri. non lo è assolutamente, perché non lavora direttamente sull'area muscolare, cioè il concetto è diverso, è rivoluzionario. Questo lavora letteralmente sulla la fascia che sarebbe diciamo la struttura come una ragnatela che un po' circonda tutto il corpo, i muscoli, gli organi, ok? Una sorta di goccia che casca. Come, quindi va- esatto, questo effetto è come appunto l'effetto della pietra sull'acqua, no? Già praticamente toccando dovrebbe essere meno il Va dolore, molto meglio, sì. molto meglio. Ok, rimetti pure giù, grazie. Vorrei fare vedere anche una cosa molto importante, ok? Sul nostro, che questo ne parleremo abbondantemente in futuro. Proprio qui, vedete, questa è la catena profonda frontale. Vedete che contiene tutti i muscoli praticamente adduttori, lo stesso sartorio, che è questo muscolo qua, ok? Questo scusa, il gracile, vabbè, comunque fa parte anche il sartorio, però usiamo sempre le stesse zone, si chiama zampa d'oca. Cosa succede in quest'area qua? Praticamente vedete che i muscoli possono tirare, ok, anche a livello proprio di gambe verso l'interno, creando il valgismo solitamente, quindi una debolezza o un ipertono di questa muscolatura. Vedete che ci sono anche i muscoli che abbiamo testato, lo psoas, ok? Questi sono tutti deboli in questo momento, già singolarmente, ma anche di catena muscolare sono deboli. Ora noi andremo a fare un test, diciamo, di tutta la catena insieme, ok? Questi sono i muscoli scaleni, per esempio, che fanno parte della catena, ok? Noi ora andiamo a fare una cosa interessante. Ti chiedo scusa, mettiamo questo così, questo lo rimettiamo qui, mi dai questa gamba in questo modo, spingi in alto, ok? Questo già è un test degli adduttori che non lavorano completamente, quindi andiamo un attimo a sistemare. Aspetta, vediamo anche l'altro lato, spingi, perché se non lavorano completamente, se non lavorano singolarmente è impossibile che lavorino bene anche di gruppo, ok? Piega le gambe. Farò un test inverso, cioè attivo gli opposti, spingi e mantieni, forte, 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 spingi, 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 mantieni, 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 è difficilissimo, lo so, mantieni, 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 forza, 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 Devo forza, andare in forza, palestra, quindi. in palestra, vedi, oggi non ce n'è bisogno, mantieni, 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 stop, vediamo un pochino cosa è successo. Spingi verso il tetto, fortissimo, vedi? Spingi al tetto, fortissimo, ci siamo. Testerò questo stesso muscolo insieme a un muscolo della parte alta, in questo caso i muscoli scaleni. Per testare gli scaleni, prima lo testiamo così, ti faccio mettere un attimo in questa posizione, resisti alla mia forza. Questi forti, quindi non danno problemi. Mantieni la gamba in questo modo, spingi tutte e due, quindi in alto questo e di lato questo, ok? La catena fa cedere tutto, Ok. tutto, ok? Ora mantieni anche non soltanto la testa, ma proprio fai attivare il muscolo, devi sentire qua che si attiva. Mantieni così, sollevalo un po', fai forza, ok? 1, 2,
3 e io ho rinforzato un muscolo stimolando i fusi neuromuscolari, mentre però era attivo anche l'altro, ok? Quindi adesso io ritesto, spingi e lei non cede più, ok? È un po' una magia, però è proprio un rinforzo di catena. Rispingi di qua per favore, spingi, ok, solleva, ruota, spingi, tutto, questo completamente debole, di nuovo la stessa cosa, spingi e mantieni proprio l'attivazione, 1, 2, 3, spingi e non cede più, ok? Questo è stato un rinforzo di questa catena profonda frontale, stimolando un muscolo mentre un altro era attivo contemporaneamente. Io ho rinforzato tutta la catena in una volta, ok? Questa è un po' una mia versione di rinforzo di tutta la catena che veramente ha fatto piccoli miracoli, veramente. Se io ora testo qui fa meno male ancora, giusto? Stiamo parlando probabilmente da 0 a 10, 3, giusto? Ci siamo? Pancia in giù per favore. Metti per favore testa qui e le braccia di lato qui. Correggiamo. Questo è a posto. Immaginavo, ora si è annullata la dismetria da pancia in su, ma si vede ancora pancia in giù. Vuol dire che la cervicale era soltanto una parte del problema, non la totalità. Ora andiamo a vedere. Innanzitutto zona sacrococcige è dritta, quindi non è un problema di là. Se io vado a fare questo lavoro qua, quindi vado letteralmente ad allungare, lei si raddrizza completamente, ok? Cosa facciamo? Facciamo un protocollo diverso oggi, ci divertiamo. Vediamo se si mantiene e si mantiene perfettamente, ok? Questo è un protocollo con l'attivatore molto interessante. Ora vado a vedere se c'è una problematica, e c'è, vedete che subito si ricrea, ok? Questa è una problematica del perone. Ora io lo annullo, ok? E non funziona più, cioè funziona di nuovo in realtà, ok? Vediamo questo, c'è pure qua, si allunga subito, ok? Se io vado a dare il flip non si crea più il pattern del perone. Controlliamo l'occipite che è storto, vedete? Proprio storto completamente sul lato destro, qui non funziona proprio, è proprio molto più giù, ok? Andiamo a portare la testa girata in questo modo, io mi posiziono qui, ok? Morbida e senti bello scrocchio e si corregge tutto, vedete che non scende più, meraviglioso. Morbida, liberiamo queste aree. Solleva un attimo, spingi verso il tetto, qui, non funziona, spingi verso il tetto, non funziona, debolezza bilaterale degli ischio-crurali, facciamo il drop, 3 volte, spingi in alto ed è fortissima, spingi in alto ed è fortissima, mantieni tutte e due così, resisti all'interno. Questo funziona perfettamente, ti metti sul fianco verso di me cortesemente, di lato, 1, posso? Certo. 2, quanto è il tuo bimbo adesso? 8 mesi. Ah, quindi non si dorme più, morbida, altro lato per favore, un sogno, no? Bellissimo. Girati bene, faccio io, esatto, la correzione. 1, posso?
morbida. Ah, visto, Fantastico. pancia in su. Quando ci sono problematiche comunque sempre a livello degli adduttori, io guardo sempre i piedi, ok? È molto importante perché ci sono proprio delle correlazioni. Uno, ok? Che male di aver fatto qua, veramente. Sei coraggiosissima. È stato il mio primo tatuaggio. Il primo, vero? Mamma mia. No, qua secondo me fa malissimo, no? Dietro la gamba è peggio. Hai ragione, sì, decisamente, è vero, sì. Morbida, rilassa tutto. Morbida, rilassa. Ok, benissimo. Allora, spingi in alto, forte forte, ok? Questo è un test, si chiama quarta categoria pelvica, che ci fa capire quando è in questa specifica, c'è questa specifica debolezza, ok? Che il trattamento può essere terminato, però memorizziamo quello che abbiamo ottenuto. Ok. 1 e 2, spingi in alto, non sono questi i punti corretti, facciamo al contrario, ce lo dice lui, spingi in alto per favore. Ora sì, mantieni qualche secondo, fai dei bei respironi, chiudi gli occhi per favore. La mia luce infrarossi super potente, spingi in alto, si dovrà annullare di nuovo, esatto. Ora voglio provare le ultime cose. Posiziona le gambe in questa direzione. Tutti i tuoi problemi sono nati, diciamo, dopo il parto, in definitiva, quindi queste posizioni sono particolari perché vanno a stressare, ok, l'area ovviamente degli adduttori, le cose che chiaramente sono importanti anche per la donna e per il parto. Spingi in alto, si va a riattivare, questo vuol dire che c'è questa problematica da attenzionare, proprio apri, devi sentire proprio che tira tanto, ok? Appena si reindebolisce testeremo altre strutture, ok? Queste sono tante tecniche che vanno a correggere, soprattutto tanto per i mal di schiena, soprattutto femminili, ma non solo, Vediamo se già ha finito, spingi, ha finito. Metti tutte le gambe in questo, tutte e due le gambe così, ferma così, mi dai per favore qui, spingi in alto, qui non c'è nulla, apri leggermente, guarda, così, spingi in alto, no, al contrario, spingi in alto, no, porta una qui, spingi in alto, no, erano solo queste qui, quelle attive. Seduta, ti tolgo questi, grazie. No, se non ti dispiace, grazie. Certo. Ok, già cominciamo a ragionare. Sei libera, qui è tutto perfettamente in linea. Cara Jessica, io sono molto contento perché veramente avrai una differenza importante. Io ti chiedo solo un'altra piccola pazienza, sì, però certo. Mettiti di nuovo a pancia in su. Certo. Vorrei essere un pelino più pignolo su una cosa. Pancia in su, grazie. Okay. Ma solo un secondo. Mi dai qui, spingi in alto. Ok, ferma così. Lascia, spingi. Subito cedi. Mi dai un attimo qui. Eccola là. Spingi, non cede più, ruotiamo, spingi, subito cede. E qui facciamo un protocollo un po' particolare e poi terminiamo il nostro trattamento di oggi. Piega. Negli Stati Uniti questo trattamento si chiama 5 minutes fix, cioè sistemare tutto in 5 minuti. In realtà ci mettiamo 5 secondi. Spingi in alto, a posto, spingi, perfetto, spingi, questo c'è, un bel respirone, butta, ecco fatto. Spingi di nuovo, annullato, e io direi che ci siamo assolutamente. Se io ritocco qui da 1 a 10 quant'è?
diciamolo 0, 1 e dà un po' di soddisfazione. È veramente bellissimo, sì, sì, sono d'accordo. Grandiosa, grandiosa, ti puoi rimettere in piedi. Ti faccio scendere. Cara Jessica, grazie sempre per la tua Grazie simpatia, per mille. aver scelto il mio studio e spero veramente che non avrai mai più questi dolori che sono Speriamo. noiosi. Grazie. Alla prossima e grazie sempre.